la vita è questa fa freddo, siamo in New York a Blue Green sotto i ponte a freddo ciao Dark Dark vai con noi la vita che vuoi D'Arch inquadra il fuoco Dark torna con noi D'Arch Paffa va a poza we finally dai budti che cosa vuoi con noi, al posto di un'altra cosa a casa chi è già il budardo? cosa stanno DARK che stacocco fa DARK DARK ci hanno suonato si caccia pur finiscono di merda arriva la sul fogo DARK inquadra la DARK Perfetto Guarda quante fata buona Dai, arie piccola che c'iamo freddo Dai, arie piccola Che schifo, oltreampato Più altra merda Si, muo' d'arco Ma ci sta qua dentro oltre Quero inquadrareamesto che chiama la roba No, dai, sta ferma uno Dai, piccola Ma che sta le patatine Cosa che tolta? Stiamo scannu Dai, dai Ma non posso tolossingare nessuno fatti dai ma perchè qua c'è vede un po' di mechic noi stavamo una stavolta a parlare della playstation di abbi minimo ma dove ero? la piazza l'avevo fatto lì eh andiamo là porco dio ma dai ci sarò la peggio merda insomma a latina non è come Napoli che c'è la piazza non è come Napoli ma cerchè un po' di roba insomma la moneta a latina non la buttano come Napoli così uuuuuh che aggettiamo e metà chiar che schifo tocca la merda dei secchi io sono bevuto io oh sono a fa compleanno auguri eeeeeee GOOOOOO ma ci cazzo è qui scende il ciugno con le maschere per andare insomma non me ne vanno solo lui sentite sentite che schifo insomma là su vado va dark dark torna con noi dark torna c'è sta il fuoco c'è sta la puzza di mechic